Buongiorno a tutti, ci troviamo qui con il nostro amico Cristiano, lo youtuber italiano in arte Just Drake, che viene da noi per un problema alla spalla destra. Ci vuoi raccontare, Cristiano? Sì, buongiorno, oggi sono qui dal dottor Tomaselli perché purtroppo ho accusato un problema alla spalla da diverso tempo, lo accuso molto di più quando faccio palestra, quindi su flessioni, quando metto carichi e siamo qui per risolverlo. Benissimo, sì. Benissimo. Il nostro amico Cristiano ci racconta anche di aver avuto un trauma al ginocchio in passato giocando a calcio e dobbiamo attenzionare adesso nella sua postura se questo possa effettivamente influenzare la motilità della spalla. Allora, Cristiano, ti posso chiedere per piacere di salire su questo podoscopio? Questo ci darà tante informazioni sul tuo stato di salute posturale. Avvicina i piedi poco di più. Ok, no, va bene così. Un altro pochino al destro, grazie mille. Allora, rimani con le braccia, esatto, lungo i fianchi, guarda avanti a te. Ok, dal nostro esame si denota una cosa importante, che intanto non ci sono delle alterazioni laterali di bacino e del capo. Questo ci porta a pensare a una possibile torsione, ok? Infatti si può notare ad occhio che la spalla, la sinistra, è molto più alta, mentre il bacino sembra più torsivo e in disfunzione nella parte sinistra. Vediamo un pochino. Vieni qui per favore, Cristiano, vieni da me. Sicuramente troveremo, esatto, infatti la zona occipitale è molto più bassa a sinistra, la spalla molto più alta a sinistra e il bacino appunto in dismetria a sinistra. Questo ci mostra e ci conferma la torsione del suo bacino, okay, che si manifesta a livello di tutto il sistema posturale. Cristiano, guarda, ti faccio vedere, questa è la tua spalla dolente, giusto? Sì. Qui ti fa male? Sì. Qui ti fa male? Un pochetto? Sì. Qui? Molto meno. Molto meno. Qui? Molto meno. Molto vero? meno. Allora, guarda, vabbè, la mobilità è proprio molto limitata nella parte finale del movimento, sia in abduzione che in flessione, mentre nella parte sinistra, vabbè, la spalla è assolutamente perfetta, fa qualche rumorino, però è perfetta dal punto di vista della mobilità. Vediamo un attimo per quanto riguarda la torsione del capo, va benissimo. Sia a destra che a sinistra, il naso arriva sulla spalla, quindi è perfettamente in linea, quindi non è tanto un problema apparente di mobilità cervicale. Vorrei ora vedere però se effettivamente in seguito al tuo trauma degli arti inferiori si è manifestata una problematica nella parte superiore del corpo, chissà. Mettiamo i piedi a paperella così, esatto, questo ci permette momentaneamente di escludere gli arti inferiori diciamo, da tutto ciò che c'è sopra il bacino e vediamo la spalla è perfetta, ok, è proprio perfetta, quindi sicuramente il tuo ginocchio ha creato qualche problema, va bene? Ti faccio sedere per piacere. Allora Cristiano, in base a come quindi abbiamo visto prima il tuo atteggiamento posturale attuale, vediamo per ora la parte posteriore, è diciamo molto particolare perché denota dei cambiamenti nella tua struttura, nella tua postura, va bene? Questi sicuramente stanno derivando da un problema al ginocchio, va bene? Ora chiaramente lo confermeremo con i nostri test. Io però prima di iniziare vorrei testare anche le radici nervose della tua cervicale, ok? Per vedere se anche la forza muscolare delle tue spalle, delle tue braccia eccetera è in linea con quello che è la normalità. Mantieni le dita estese così e verso l'apertura così, tieni forte, resiste alla mia forza, molto bene. Ora stringi, va benissimo, piega, tieni forte, va benissimo, spingi in basso, ok, lascia così, spingi in alto, va benissimo, mantieni così, spingi in alto e qui la spalla destra cede. Questa è la radice della C5, la quinta vertebra cervicale. Ti faccio vedere un attimo anche, spingi all'esterno, va bene, e guarda, facciamo una cosa quasi al limite della magia, ti faccio vedere un attimo, ti faccio rivedere la tua debolezza, guarda qui, spingi con tutta la tua forza, spingi in alto ed è molto cedevole, va bene?
Ora facciamo un piccolo miracolo, ti faccio vedere, stimoliamo la nostra radice nervosa. E guarda adesso, con tutta la tua forza, spingi in alto. Ammazza, fortissimo, bravissimo. Ed è questo lo andiamo anche a sbloccare, Fammi testare. Qui fa male, vero? Sì. Sì. Guarda un po' verso sinistra con gli occhi, ora guarda a destra, eccolo là, molto bene. Adesso ti faccio distendere la pancia in su per piacere. E vediamo come sta questo ginocchio, che dici? Non tocchiamo niente qui, ok, spingi in alto, qua già è molto debole, spingi in alto, qua è già fortissimo, fammi vedere, piega, spingi in alto, e qua subito debolissimo, va bene? Questo è il tuo quadricipite, è veramente molto debole, mantieni così, spingi verso l'alto, questo va bene, spingi in alto, vasto mediale, vasto laterale vanno benissimo, il nostro retto femorale è molto indebolito. Guarda, ora noi andiamo a fare una stimolazione dei suoi fusi neuromuscolari e spingi in alto, eccolo là, spingi in alto e il muscolo diventa fortissimo, ok? Banalmente ti chiedo di rivenire un attimo in piedi, con questa semplicissima manovra, guarda verso di là per piacere, girati, guardiamo la tua spalla e la tua spalla è abbastanza meglio, ancora non al 100%, possiamo migliorare, guarda. Meglio di prima. Meglio di prima sicuramente, subito ti faccio distendere a pancia in giù per piacere, guarda. Le braccia, guarda, le mettiamo qui sul poggiabraccio, così, tutte e due, bravissimo. Andiamo a controllare il tuo bacino, si deve sempre un po' correggere tutto, Ok, come era previsto in un atteggiamento di torsione, andiamo a correggere. Mettiamo i cunei. Sollevo un attimo. Sollevo un attimo. Stai giù. Bravissimo. Perfetto. Prendi aria, butta l'aria. Morbido. Morbido. Vediamo un po' la tua muscolatura interna. Prendi aria, butta l'aria, bravissimo. Girati sul fianco verso di me per piacere. Rimani nelle posizioni in cui ti metto io, piega questo e stendi quest'altro. Ok. Tieniti bene qui. Tieniti bene, lasciati cadere in avanti, non ti preoccupare. Siediti verso di là per piacere e vediamo se rimane qualche
disfunzione da attenzionare. Possiamo vedere subito, vedi, che la parte occipitale che sulla parte sinistra è molto attiva, il nostro nervoscopio ci dice che c'è una disfunzione in quest'area qui. La andiamo a risolvere, pancia in su. È facile quando ci sono delle disfunzioni del genere che si possono avere delle debolezze in questi muscoli. Guarda, dritto il ginocchio, ruota, spingi in alto ed è molto debole, spesso è proprio bilaterale, spingi in alto e infatti come puoi vedere è assolutamente debolissimo. Andiamo sul nostro occipite morbido, guarda con gli occhi a destra, guarda a sinistra, eccolo là, benissimo, e vediamo subito il miracolo dei miracoli, spingi in alto ed è fortissimo, spingi in alto, va benissimo, ok? Ti posso chiedere di venire in piedi? Girati verso di là. E la spalla è perfetta, va bene? Hai male qui adesso? No. Qui? No. Ok, molto bene. Ci rimettiamo là sopra per piacere, ti dispiace? Stessa cosa, quindi posizionati bene. Sistemiamo bene il nostro laser, eccolo là. Perfetti i piedi. E vediamo il dopo. Aspetta un attimo. Perfetto, mi fai vedere per piacere, vieni giù, manteniamo la nostra linearità, girati verso di là, l'occipite è in perfetta simmetria, le spalle sono in perfetta simmetria e il bacino è in perfetta simmetria, quindi tutto quello che ti portava alla tua torsione è andato già via, va bene? Possiamo però migliorare ancora qualcosina, eh? Ci mettiamo a pancia in su per favore. Faccio piegare un po' le gambe, 1 e 2, ci manteniamo in questa posizione, lasciati andare, sentirò un bel clock, eccolo là, e ti chiedo per piacere di sederti e faremo tanti test sulla tua spalla per vedere se ci sono ancora delle cose nascoste, va bene? Testeremo velocemente un po' tutti i muscoli della spalla, va bene? Allora, iniziamo dal trapezio superiore, mantieni questa posizione per piacere, resisti. Benissimo, ottimo, dammi il tuo braccio, ruota, spingi indietro, molto forte, mantieni qui la spalla, dritto il braccio, spingi indietro, benissimo, manteniamo questa posizione qui per piacere, i tuoi romboidi, spingi verso di te il gomito, benissimo, ruotiamo un po' in questa posizione, il piccolo romboide, spingi verso di te, molto bene. Manteniamo questa posizione, spingi in alto, deltoide anteriore e il deltoide medio, mantieni questa posizione per piacere, spingi in avanti, deltoide anteriore, manteniamo questa posizione, spingi indietro, deltoide posteriore, spingiamo in rotazione verso l'alto, vai, ancora verso di me, molto bene, nostro infraspinato, ruota verso il basso, sottoscapolare molto forte, mantieni questa posizione, questa, e ruota verso l'esterno tutto il braccio, benissimo, mantieni anche per piacere questa posizione, ruota, spingi verso di là, benissimo, mantieni questa posizione, spingi verso il ginocchio sinistro, dritto, per favore il braccio, così, vai, benissimo, ruota tutto, mantieni così, spingi in quella direzione, ancora, il piccolo pettorale, ok, mantieni così, spingi in alto, ok, il capo lungo, mantieni così, spingi in alto, il capo breve del bicipite, ok, spingi in basso, ruota, spingi in basso, mantieni la spalla giù, spingi verso di te il gomito, bravissimo, l'elevatore della scapola, va bene, manteniamo
questo braccio qui, spingi indietro il gomito, va benissimo, e possiamo anche mantenere questo in questa posizione, spingi il braccio verso di te, benissimo, mi sa che sei proprio a posto, in piedi per posare, ruota verso di là, girati, manteniamo il braccio così, spingi verso di te, molto bene, anche il gran dorsale, manteniamo questa posizione, spingi all'esterno questa volta, il nostro muscolo sovraspinato, andiamo benissimo su tutta la muscolatura, quindi siamo super contenti, non hai nessuna debolezza, quindi ottimo. Va bene. Allora Cristiano, in base a quello che abbiamo trattato oggi, il tuo atteggiamento torsivo è completamente sparito, cioè si mantiene una perfetta linearità occipitale delle spalle e del bacino, che chiaramente ci dà anche una possibilità in più per farti stare bene anche per altri motivi, ma soprattutto la tua spalla è già subito al 100% subito della sua mobilità e non ti dà più il dolore, quindi molto bene. Posso tornare a fare palestra? Torneremo a fare palestra tranquillamente. Okay. Arrivederci a tutti e al prossimo video.